Il mio nome è Bon Papà! No, Tappolino, Tappolino no! Tappolino no! Dove sono di sì? Ah, che talone! Pronto, ciao papà, come stai? Tocchiamo il tuo per darti una grande notizia Come stai? Stai bene? Mangi? Dormi? La prendi da purchietta per fare la cacchetta? La grande notizia è che stai per diventare nonno Me l'hai Polina? Me l'hai Polinata? Me l'hai Polinata? Se volete siete tutti i miei ospiti nella mia villa a Miami Ma ti rendi conto? È pieno di gnocca Qui mi sa che ce ne veste un nido Guarda questa che spettacolo E questa a posto dei detti C'è due camera in cucina Ma non la vedi che te? Io non ci posso pensare che stai per fare questa cosa Non si può fare Si può fare, si può fare Hai avuto una storia con una mia moglie Tre anni fa? Hai avuto un parto triennale Senti, ma com'è questa first lady? Stile Carlo Bruni o stile Naomi? Una che se la tira, se la tira in un modo Cosa ci fa con Gifolka a casa mia? Si è stato lui, arrestatelo! Ma so rinocente, non l'ho fatto niente, compa l'ora! Allora andiamo, pelato Vuoi aspettare un secondino? E tu che ci fai qua? Qua sotto c'è il soldato Raia che ti aspetta su, attenti Ti è piaciuto? Secondo Bravo Pure a me Non riesci ad esagerare, ragazzi Ma io non la trombo, eh E poi? Acqua! Se fa la doccia non si vanno i piedi, Vic Ma scusa, cosa stai cercando di farmi capire? Sembra che papà qui in America abbia trovato la sua fidanzata Ma hai fatto molto male, è malissimo! Non fare così, che mi turbi e mi si blocca la digestione